Solleviamo gamba sinistra, radicando al pavimento piede destro, mano, spalla e scapola sinistra. La gamba si sviluppa verso l'alto, qui si lascia entrare l'aria. Espirando, risnuccioliamo la colonna, vertebra per vertebra per vertebra. Di nuovo prendo l'aria e fuori l'aria, su. Inspira e fuori l'aria, svuoto e srotolo. Ottimo, gli ultimi due. Prendo l'aria e fuori l'aria, su. Inspira e fuori svuoto e srotolo. Di nuovo ancora una volta, diventa l'ultima. Prendo l'aria e fuori l'aria, vado su. Separo. In, in, uno. In, in, due. In, tre. In, quattro. Solo quattro volte ancora. Uno, in, due. In, tre. In, quattro. Separo, spazio nel mio bacino. Cerco ancora più spazi nelle anche. Torno al centro. And, down. Srotolo. Bene, insieme. Prendo l'aria e fuori. And, due. And, tre. And, quattro. Ottimo, ancora per tre. E, uno. And, due. And, tre. And, centro. Down. Srotolo.